Piccolino Sì, bravi Piccolino, piccolino vuoi? Vuoi? Io? Piccolino Ok, va bene Dove liberare? Questa è che non è verificata in più Ha paura? Pinda non ha palosa, ma vai fare su pinda, dai Fai come una pinda con lì Ma non va Ma non va Fanno un giocatore mai originale, hai capito? E gli escono per caso la figlia già non è più la stessa razza forse ne dobbiamo dare un po' di più per caso la figlia già non è più la stessa razza la figlia già non è più la stessa razza